Salve a tutti signori, io sono Lorenzo e questo è il mio canale Espertone, benvenuti. Bene, oggi siamo in compagnia di Roberto. Roberto, per chi lo conosce, è Auto per Tutti. No, Roberto? Sì, il canale si chiama ancora Auto per Tutti. Si chiama ancora Auto per Tutti, bene. E oggi siamo in compagnia di questa auto MG. Dimmi te il modello preciso, Roberto, che sei l'esperto dell'MG. Allora, questa è la S5, si tratta di un SUV elettrico che oggi ho avuto l'occasione di provare e volevo approfittarne, dato che adesso YouTube permette di farlo, per fare una collaborazione con Lorenzo. Quindi questo video avrà dei tag particolari, quindi dei collegamenti che permetteranno, se lo desiderate, di interagire con i due canali. Quindi sotto vedrete la possibilità di iscrivervi anche al mio canale, nonostante questo video sia pubblicato su Espertone, e questo secondo me è molto interessante. Io mi fido tanto di Lorenzo, è un ottimo esperto di macchine, quindi spero che questa collaborazione sia utile anche per voi. Beh, Roberto, te penso che il tuo canale è nato con MG quasi e poi hai due MG, te perché hai la ZS e la 3 che abbiamo provato, abbiamo già portato nel canale, quindi penso che meglio di lui non può raccontarmi quest'auto. Ricordati che tra poco faccio i 4 anni e devi venire a vedere com'è messa. Esatto, faremo un video della sua ZS dopo 4 anni. Quanti pezzi hai perso per strada? Mi sono rimaste le ruote, ma okay. comunque va. Dopo vediamo. Vabbè dai, vedrete quel video là, sarà un video particolare che andremo proprio a parlare di 4 anni dopo dell'MG, come è andata, i problemi che ci sono stati e se è ancora tutto a posto. Però oggi parliamo di questa. Che cos'è? È una ZS, possiamo dirlo? Possiamo dire che è la sostituta della ZS, lei va proprio a inserirsi in questo segmento super agguerrito che è quello delle BSUV. In realtà va in concorrenza con le varie Jeep Avenger, con la Kona, con quel tipo di auto là. Posso già dire che una delle caratteristiche principali che ha questa macchina è comunque il prezzo in proporzione alla concorrenza, perché mediamente a parità di allestimenti e kilowatt 3-4 mila euro con lei si riesce sempre a portarli a casa. Da dove partiamo, Roberto, qua col prezzo? Allora, si parte da 33.000 che, come dico sempre, non sono noccioline per l'allestimento base e si arriva, come su questo allestimento Luxury, con la batteria più grande a circa 39.000 euro. Ovviamente ci sono sconti, adesso sapete che arriveranno gli incentivi statali, se avete un certo ISEE si riesce comunque a risparmiare. Quindi io dico questo, se avete la possibilità di ricaricarla a casa e siete nelle condizioni di andare a rottamare magari un'auto fino a Euro 5, valutare in questo periodo un'auto elettrica potrebbe essere una buona cosa. Se avete la possibilità andatela a vedere, perché non per essere di parte, ma penso sia una buona alternativa, sempre per il prezzo che ha. Ma allora, noi siamo venuti su qua a Piancavallo, abbiamo fatto circa un'oretta di strada assieme. Allora, come tutte le elettriche non ha nessun problema di come va, perché tira, va, accoppia, a tutto quello che... Da questo punto di vista non ci sono problemi. Va sempre ricordato che non è un'auto magari a 360 gradi, però se rientrate in quelle persone che la usano normalmente, casa lavoro, con questa si riesce a girare senza problemi diversi giorni in una settimana. Dopo ha comunque una ricarica in corrente alternata di 11 kW, quindi anche a casa si riesce insomma a rimpinguare bene la batteria, secondo me. È un'auto che esteticamente mi piace tantissimo, anche gli interni dopo andremo a vederli, sono molto belli e super spaziosi, perché se la paragono alla tua ZS secondo me questa è più spaziosa. Sì, abbiamo più passo, è anche leggermente più lunga, di circa 8 cm, quindi rispetto alla macchina che è andata a sostituire è stata leggermente allungata, però avendo una piattaforma elettrica, questa è una piattaforma Nebula di SAIC, abbiamo un passo di oltre 2,70 m, quindi dopo quando ci sediamo dietro vedrete tanto spazio per le gambe. Io e lui siamo anche alti e posso dirvi che ci stiamo. Bene, allora adesso io partirei dal frontale, facciamo il solito giro. Sì. Non facciamo il video di prova su strada perché per quello lì rinviamo al tuo video che esatto, stiamo facendo adesso. Facciamo dei rimbalzi, se voi avete visto il mio video, io vi ho rimbalzato qua e lui mi rimbalzerà sul mio dopo. È un esperimento, vediamo se funziona. Sì, perché le collaborazioni sono queste, non è che deve essere una guerra tra youtuber, anzi è una collaborazione, quindi un'unione delle forze, secondo me. Ai nostri livelli è quasi un bellissimo hobby. Ma neanche gli altri devono, cioè è bella sta cosa delle collaborazioni, sì, perché il tuo pubblico viene da me e il mio pubblico viene da te.
e quindi, anzi, per questo ricordatevi di iscrivervi ai canali, a tutti e due i canali, di mettere dei like, di fare dei commenti, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi adesso andiamo a vedere l'auto. Allora, io vorrei dire una cosa, ti dico adesso, Roberto, mi è venuto in mente adesso. Se la paragono, senza fare cattiva pubblicità, a certe auto che ho visto in questi giorni qua, e la paragono anche alla mia Captur, comunque, che è un 1000 GPL, che dovrebbe costare, secondo me, almeno 10.000 euro in meno di questa, se vogliono vendere, perché adesso sono arrivati i prezzi delle elettriche pari alle benzina, perché la mia Captur veniva a 29.000 euro, qua parliamo di 33.000 euro, ma c'è già uno sconto da loro di MG senza gli incentivi di 4.000 euro, siamo a parità di prezzo. Ma cosa ha dentro questa qua, quanti optional ha? Sono veramente tanti, ed è un'auto elettrica. Allora, là ovviamente quando si parla di sconti bisogna sempre vedere, perché adesso MG sì, te ne toglie 4.000, ma magari fra un mese sono meno. Secondo me è sempre questo il discorso, la tecnologia dell'elettrico sta pian pianino evolvendo. Io credo che il vero salto generazionale l'avremo tra non molto con l'arrivo di nuove batterie, però già questa ha una batteria di terza generazione che praticamente oltre a essere molto veloce a caricarsi, perché quanti kilowatt avevamo visto prima? 139 kWh. Che comunque non è male, ci sono concorrenti che fanno meglio, però si riesce a ricaricare in velocità, soprattutto è una batteria molto sottile perché abbiamo le celle disposte in orizzontale, quindi abbiamo molto più spazio per i piedi, soprattutto se andiamo a sederci dietro. E dopo questa è una litio ferro fosfato, quindi è una di quelle tecnologie che ci permette di avere una resistenza termica più alta. Non dico che siano le più sicure, però se andate a scegliere un'auto elettrica, valutare un'auto elettrica se ha questo tipo di batterie potrebbe essere una cosa da fare, secondo me. Bene, facciamo un giretto, guardiamo le ruote, guardiamo tutto quello che c'è da guardare, misuriamo il bagagliaio come al solito, perché sennò dopo mi dicono perché non hai misurato il bagagliaio, gli spazi interni e soprattutto i pro e i contro che ci siamo accorti in queste ore che la stiamo usando. Bene, sì, andiamo. Andiamo. Allora, partiamo dal frontale, bello, perché è molto bello esteticamente quest'auto qua, non so cosa ne pensate voi, bellissimi fari full LED, eccoli qua il faro, la freccia guardate che bella, l'indicatore di direzione, per dire tutto, molto cattivo, ha veramente un frontale bello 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 e super sportivo, mi piace tantissimo questo frontale qua, pulito come tutte le auto elettriche, ma non banale di sicuro. Bene, poi andiamo a vedere qui che abbiamo delle ruote comunque belle grandi, siamo un 225/55 raggio 18 e abbiamo già delle Bridgestone Turanza, se non sbaglio, sì, e quindi abbiamo delle ruote anche di qualità molto alta. Qui abbiamo le nostre telecamere a 360 gradi, vedete anche gli indicatori di direzione anche qua, sempre tutto a LED, molto belle. Abbiamo la telecamera anche frontale per i 360 gradi, sempre mimetizzata qua dentro, il simbolo dell'MG, e questa è la vista frontale. Facciamo una ripresa anche laterale, guardate così, i cerchi sembrano un po' piccoli per le dimensioni dell'auto, ci potrebbero stare anche secondo me un 20 pollici tranquillamente. Mi piace tantissimo come il frontale, anche il posteriore, guardate i fari coast to coast, quindi parte da una parte all'altra, qui ci sono gli stop, molto carini, è bella questa, la riconosci ed è molto bella. Qui c'è la scritta MG S5 EV, tutta elettrica. Adesso questa è la versione Luxury, quindi quella più completa. E adesso andiamo a vedere il bagagliaio che si apre, eccoci qua. E adesso Roberto ci darà una mano che lo misuriamo. E mi sono attrezzato con l'operaio per fare le misure più corrette, signor geometra, buongiorno. Eccoci qua e vediamo un attimo come siamo col bagagliaio. Siamo a 94 cm di larghezza. Andiamo a vedere la profondità. Comunque è un bel bagagliaio per essere un B-Sub. Eccoci qua, siamo a 80 cm di profondità e un'altezza della capelliera all'incirca di 57 cm. Buono, bel bagagliaio. Sì, abbiamo una capienza di 460 litri, che secondo me per una piccola famiglia ci siamo.
Sì, sì, ci sta tranquillamente. Adesso che l'abbiamo misurato, Roberto, descrivici un po' il bagagliaio, come lo vedi, insomma, e se c'è differenza dalla tua ZS. Allora, come capacità di carico non è cambiata tanto. Qui abbiamo 460 litri, che comunque per una famiglia, secondo me, non è poco. Allora, è rivestito in moquette. L'unica cosa che ho visto che è stata tolta, sulla mia, qui ho il soffietto per andare a proteggere l'aggancio. Questo, secondo me, è un peccato. È dotata di doppio fondo ed è possibile andare magari a rendere questo piano di carico piatto. Questo magari è una cosa importante, se avete bisogno di spingere qualcosa di pesante, così andate meglio. Qui abbiamo anche dei ganci, adesso non so se riesci a inquadrare. Sì. Se volete fissare una rete e tenere ferma dei bagagli, questa è una buona cosa. Abbiamo una luce LED e qui due ganci, se volete andare ad appendere delle borse. Quindi dai, tutto sommato un bagaglio secondo me ben sfruttabile. Sì, anche perché qua potete mettere qualcosa nascondere qualcosa sotto qua e non lasciare niente in vista, ecco. Bello capiente. Bene, io direi di salire dietro e vedere l'abitabilità posteriore. Allora, facciamo vedere adesso l'abitabilità posteriore. Volevo prima soffermarmi un attimo sul pannello porta, comunque non è una plastica buona, anche qui le rifiniture, è solo qua in ecopelle e morbido, dove si appoggia il braccio. Logicamente tutti i finestrini sono elettrici. Adesso Roberto prova a salire lui dietro, eccoci qua. Mi sembra più che buono, no Roberto, come abitabilità? Beh, tenete conto, io sono comunque 1,85, ho guidato io e spazio per le gambe ne ho. E in altezza anche qui nessun problema. Siamo comunque sul SUV, quindi siamo anche insomma su una macchina alta. I sedili secondo me sono stati tanto migliorati perché avendo messo la parte centrale in tessuto risultano essere molto più freschi. Quindi questa è una buona cosa perché tante macchine adesso ti fanno il rivestimento vinilico a copelle, però non sono ventilati. Quindi soprattutto in estate il rischio di appiccicarsi c'è sempre. Vedo che c'è anche un bracciolo centrale che Sì, si può avere così, con due portabicchieri, sì. bene, ben rifinito anche quello là. Ecco, una critica MG, ad esempio sulle vecchie HS, qui c'era addirittura uno scomparto se si volevano mettere oggetti. Lo hanno tolto, magari per ridurre i costi, però posso dirvi che è un bracciolo fatto bene. Anche sta parte qua non mi dispiace, qui c'è un po' di piano black che in realtà tende a sporcarsi velocemente, però abbiamo le bocchette da reazione, una USB di tipo C, quindi dai, diciamo che dietro hanno fatto bene. Se guardiamo un attimo invece il pianale, torniamo a parlare di quello che si diceva prima, delle batterie che sono basse. Non so se notate, riesco a infilare senza nessun problema i piedi sotto il sedile, perché insomma qui è tutto piatto e non ho le ginocchia tanto rialzate, non ho quell'effetto water che avevano le vecchie elettriche. Ok, bella questa cosa del water comunque. Eh sì, perché è rimesso così. Vedo che anche hanno messo le luci, cosa che non avevi te, che avevi messo le USB per illuminare la parte posteriore. Esatto, adesso abbiamo degli spot luminosi che sicuramente ci aiutano a salire senza problemi. E poi non c'è la maniglia per la parte del conducente, ma ci sono le maniglie per uscire sia da parte del passeggero che anche per quelli posteriori. Sì, perché noi che siamo vecchi adesso, ecco, insomma, ci serve con queste torniamo, ci aiutano insomma. Bene, andiamo a vedere la parte anteriore e parliamo un po' di materiali. Andiamo. Bene Robby, raccontaci un po' sto pannello porta, come è fatto e secondo te se è fatto di buoni materiali? No, come materiali anche fa anche un bel rumore quando si chiude, però anche qua insomma per ridurre un po' i costi, adesso so che non è facile da vedere, se io tocco qua abbiamo plastica, un rivestimento comunque soft touch, stessa cosa qua, insomma è fatto bene, però questa parte invece sul pannello dietro non è morbida, è proprio plastica dura. Anche se visivamente sembra uguale, loro così sono riusciti insomma a fare un po' di economia se vogliamo, però senza andare a intaccare l'estetica. Quindi brava MG, siete stati furbi. Beh, bello, sì, dai, ma comunque davanti fanno davanti le rifiniture più alte perché è quella la parte più usata. Ci sta, ma secondo me come materiali ho visto anche un buon miglioramento rispetto alla macchina che è andata a sostituire. Qui abbiamo anche i comandi, i sedili elettrici a 6 vie, quindi possiamo andare avanti, indietro, inclinarlo, alzarlo e abbassarlo, quindi anche da questo punto di vista è fatto bene. Non mi hanno messo ancora i tappetini, questa è un'auto nuova, vabbè pazienza, insomma secondo me è una macchina rifinita bene. Beh, anche la plancia è bella, mi sembra fatta molto molto bene.
I sedili belli con la scritta qui AMG, non so se riuscite a vedere la scrittina AMG, qua, sulla parte centrale, bello che è tutto in tessuto qua, sempre in pelle, un bel bracciolo molto grande, eccolo qua, e poi adesso io salgo dall'altra parte, andiamo a vedere anche le rifiniture della Siamo plancia. accomodati davanti, io e Lorenzo. Allora, cosa dire di questo volante? Allora, mi piace il volante MG, questo è mutuato anche dagli altri modelli di gamma, in questo caso si regola in altezza e profondità, quindi vedete nessun problema. Anche il sedile, come avete visto, si può alzare elettricamente, nessun problema anche da questo punto di vista. L'unica cosa, non so se riesce a inquadrare qua Lorenzo, abbiamo le cinture di sicurezza fisse. Qui tiratina d'orecchie AMG, perché insomma dai, io con la mia ragazza che è bassa, spesso, soprattutto quando è dalla parte del passeggero, si trova sempre la cintura sul collo, mentre invece se guidate l'alzate ma non ci sono problemi. Quindi cinture regolabili e non regolabili, quindi cinture non regolabili, meglio di no. Sì, quella lì è una pecca, è come che non mettono su certe auto le maniglie per uscire, che non riesco a capire perché vanno a risparmiare quei. Vabbè, sono dettagli, ma sono dettagli che fanno la differenza. Vedo che il display frontale è un bel 10 pollici, se non sbaglio 11, quant'è Roberto? Allora, visto così sembra un bel display largo, però adesso non so se sarò in grado Aspetta che te lo giro, così, ti faccio vedere, eccolo qua. non so se sarò in grado di farvelo capire. In pratica è diviso in 3 parti. Le 2 parti laterali sono digitali, mentre soltanto la parte centrale è un display LCD che ha una diagonale di 7 pollici. Anche Ah, anche questo è stato fatto per rientrare un po' dei costi, però posso dire che è un colpo d'occhio molto bello. Comunque è una soluzione che ho visto anche su delle Volkswagen. Quindi insomma, tiratina d'orecchie in questo caso insomma un po' limitata. beh, però questo qua è completo, è un 12 pollici e 8 se non sbaglio. Sì, no, questo è un bel tablettone e anche qua poco da fare ragazzi, c'è stato tanto salto in avanti rispetto anche alla mia MG3 che ha comunque solo poco più di un anno. Sì, 12,8 pollici è un bel tablettone, magari la sera dà un po' fastidio, però come vedete se avete bisogno con un tap si va a togliere. Qui abbiamo anche cose che piacciono tanto ai cinesi, abbiamo Amazon Prime, Spotify, YouTube, che possono essere visionati ma solo ad autoferma. Questa secondo me è un'ottima cosa. Abbiamo comunque, se avete bisogno, Apple CarPlay, Android Auto, sia wireless che però anche cablati. Adesso non so se vediamo, adesso Lorenzo inquadra. Qui abbiamo un pozzetto, comunque anche grande, con delle prese USB. Questa è anche una presa USB dati, quindi se volete utilizzare in questo caso un box Android, potete andare a migliorare anche la parte multimediale della macchina, perché in questo caso io ho proprio un box. Se vado a, magari possiamo farlo, se volete potete andarvi a vedere YouTube, però mi raccomando sempre e soltanto a autoferma, perché è una questione di sicurezza. Roberto, qua sento che siamo fermi, però c'è un bel calduccio, a parte che fuori fa freddo, ci sono 9 gradi in questo momento qua, perché siamo su in montagna, però il caldo va anche con l'auto spenta. Sì, beh, sapete che con con l'auto spenta si riesce comunque a riscaldarsi bene. Qui abbiamo anche la pompa di calore. Una cosa importante, se andate a scegliere la versione meno accessoriata, la pompa di calore non è presente. Quindi questa è sempre una cosa da tenere da conto. In realtà è un po' sopravvalutata il discorso della pompa di calore. E mediamente se la fate riposare in box, come fanno il 90% delle persone che ha l'auto elettrica, anche adesso che arrivano temperature più rigide, non ci sono problemi. Però insomma valutate anche questo in fase d'acquisto. Un'altra cosa che mi piace è che c'è il vehicle to load, quindi si può utilizzare questa macchina per avere energia. Quindi magari fate un campeggio e avete un fornello elettrico, lo attaccate qua dietro e avete tutti i kilowatt che volete. E la climatizzazione in realtà è fatta bene. Io posso andare normalmente all'interno del display oppure utilizzare i rimandi che ho qui. Qui posso andare normalmente ad alzare e abbassare la mia temperatura, non so se riesco a mostrarvi, vedete, Sì. qui vado ad alzare i gradi, lo lascio a 23, qui posso andare a intervenire sulla ventola e qui posso andare a scegliere eventualmente che tipo di ventilazione usare, se mandarla sul cristallo oppure fronte a me. Quindi un sistema abbastanza evoluto, però solo monozona. È bello anche qua i materiali, anche qua hanno morbido, qua è rigido. Bello sto fibra di carbonio qua, finta fibra di Sì, carbonio sì, che hanno sì, sì. messo qua. È bello anche questo portabicchieri qua che secondo me è ben rifinito e anche un po' qua di
Alcantara, finto Alcantara, non so cosa sia. Sì, qui abbiamo anche la ricarica wireless, però in questo caso non è ventilata. Quindi state attenti perché alcuni telefoni più vecchi magari rischiano di scaldarsi Scaldano. troppo. E una critica mi sento di farla, l'unica all'abitacolo, sono queste prese d'aria di cui non è facile andare a regolare i flussi. Specialmente in estate, quando fa caldo, consigliano di direzionare i flussi centrali verso l'alto, di non utilizzare il vetro. E con questo ho visto che non si riescono ad alzare tanto. Purtroppo non riesco a verificare com'è d'estate, però probabilmente dovremmo dare un po' più ventola. Ma comunque io ho visto che con la MG3, che ha un impianto simile, si sta sempre freschi. Bene, io credo che quello che dovevamo far vedere l'abbiamo fatto vedere, no Roberto? Adesso faremo le conclusioni. L'unica cosa che voglio vedere adesso è dove c'è il motore, c'è un flank, c'è qualcosa. Andiamo a alzare il cofano e vediamo Andiamo a cosa c'è scoprirlo sopra. assieme. Ok. Bene, proviamo ad aprire il cofano. Non ha i pistoncini per tenerlo su. Vedo che non ha nessun isolamento neanche qua. A parte che non c'è l'isolamento, non c'è nessun rumore. Ma non c'è il motore, sì, io direi che qui li capisco, però dai, sarebbe comunque stato interessante andare a sfruttare magari questo spazio per mettere i cavi di ricarica, però lo trovo ben ordinato. Qui abbiamo anche, secondo me, un tagliando facile da fare e mi piace che la batteria di sistema sia qui davanti, quindi se rimanete a piedi è anche comoda, perché va detto ragazzi, le auto elettriche hanno comunque la batteria a 12 volt. Se quella si scarica si resta a piedi. Esatto. Volevamo fare la conclusione, ma c'è un nuovo pilota di moto e quindi un piccolo pilota che sta correndo, e quindi per non disturbarlo facciamo la conclusione all'interno della nostra auto. Eccoci qua, è ben isolata comunque, no Roberto? Perché non si sentono i rumori esterni. Nonostante il motorino, si sente poco. Bene, siamo alla conclusione del video. Io ringrazio Roberto per avermi chiamato per fare questa recensione qua, che secondo me è un'auto molto interessante, è un'auto del futuro, perché ci sono sempre più elettriche, ci sono sempre più motori elettrici. Te sai che non ti piacciono tanto le elettriche, non sei ancora convinto delle auto elettriche? Allora, non è che non sono convinto, è che secondo me hanno questa caratteristica. Veramente, io ho visto anche solo in 2 anni, perché 2 anni fa quando avevo guardato anche per prendere l'MG3, avevamo delle auto elettriche che erano meno interessanti di queste e probabilmente anche solo fra 4 anni avremo un'altra rivoluzione. Però bisogna guardare al presente. Io credo che se avete la possibilità, un'auto elettrica si potrebbe cercare di valutarla, soprattutto in questo periodo di incentivi. Sì, anche perché secondo me le batterie sono aumentate, è aumentata l'autonomia e sono aumentate anche le colonnine, perché ce ne sono sempre di più. E io ho visto, per quello uso io la Twingo, ma sono 150 km di autonomia, 160 d'inverno, 200 d'estate, basta e avanza. Logico, quella volta che devi farti il viaggetto bisogna calcolare un attimo, ma non è così difficile o impossibile, ecco, perché qua abbiamo già 400 km di autonomia circa, anzi adesso andiamo giù e vediamo quanto riesce a ricaricare, secondo me non è male. Torno a ripetere, per il video di autonomia, dei consumi e tutte quelle cose là, andate sul canale di Roberto. Signori, io vi saluto, iscrivetevi al canale di tutti e due e mettete dei like, commentate più che potete, cercheremo di commentare, visto che siamo in collaborazione. Roberto può vedere il mio video e io posso vedere il suo e quindi commentarlo assieme e basta. Ci vediamo. Fatemi sapere se questa collaborazione piacciono, magari ne facciamo di più. Esatto, va bene. Ciao ragazzi, ciao ciao.